Care montagne, datemi la forza domani, il coraggio e la gioia di vivere per salire sui vostri ghiacciai eterni. Datemi la forza per sognare quando salirò a quelle creste infinite che volgono verso il cielo. La forza di sognare sempre e di sorridere nel silenzio e nella maestosità della bellezza delle montagne. E quando su dalla cima, l'otro scorgio del mio sguardo si perderà nell'orizzonte a contemplare l'infinito silenzio della bellezza e della solitudine, la vastità della terra. Datemi la saggezza di scorgere lontano, oltre le vallate e il mare di nubi, la casa, la mia casa. La forza e la saggezza di tornare tra coloro che più amo per poter queste montagne sognare ancora.